volevo dire a tutto il popolo di YouTube che questo esibizionismo non va bene. Chiudiamo YouTube. Facciamo un po' di backstage. Andiamo dal bassista. Che stai cantando? Abbiamo il cantante. Sì, Sensazioni per la giornata. molto bello, c'è un clima caldo, ma caldo nel senso di clima, non... Vedo che il punto delle presenze siamo già in vantaggio alla grande su tutti. La gente che si porta. In effetti partiamo sempre avvantaggiati noi, perché abbiamo un manager che funziona. Sì. Andiamo ai fiati. L'uomo serio della stavo sbadigliando per ripresa. Sì. Ma più che il padrino direi l'uomo del monte. L'uomo del monte. A me sembra lo zio di Johnny Stecchino, sinceramente. Anche vero. Spaventa passeri io. Spaventa passeri. Spaventa passere? Spaventa passeri, quello è Mauro. Le prove come sono andate? Le prove? Prove che avete fatto in settimana. Le prove sono andate bene, ma non ci sentivamo, adesso vediamo. Siamo senza comunicazione. Ciao. Appena iniziato. Stiamo facendo il backstage. Ma tua mamma non vuole. Non faccio riprendere da le persone poco affidabili. Guarda che vieni bene. Comunque posso dirvi una roba? Siete bravini, bravi, però non vi potete vedere. Sì, ma non puoi copiare le battute degli altri. Sì, dai, vai di là. Scaletta. Ah, la scaletta. Questa puoi anche non riprendere, allora. Grazie, è stato bellissimo partecipare a questo convegno di pazzi, e ci vediamo l'anno prossimo. Desideri sono finiti, ho inchiostro mani e piedi. Non ti posso stringere però, perlomeno posso scriverti, e se mai ti arriverà, c'è scritto almeno le hai già buttato via quella foto con il vento, pettinava i tuoi capelli e ti felice che sedevo accanto. Hai già dimenticato la canzone che ti ho scritto, dove ti racconto l'importanza e le Stanno togliendo le pulci. o di averti accanto. Chissà se a volte capita anche a te sbagliare e poi sorridere, prenderti all'orgoglio anche se sai dentro me che mi vuoi stringere. Sono allontanato, è stato È l'effetto delle canzoni del Bona. Fa venire alle coppiette la voglia di accoppiarsi immediatamente. delle tue incertezze dentro me sono più che certo che ti amo e vorrei viverti. Hai già buttato via quella foto del vento, pettinava i tuoi capelli e di felice che sedevo accanto. Hai già dimenticato la canzone che ti ho scritto, dove ti racconto
Dio.